Stavamo bene, eravamo felici Adam, non vedo l'ora di essere a casa Perché è capitato a noi? Perché Adam? Perché noi ce la possiamo fare Siamo preoccupati per Adam E sa che non è nostra abitudine Cucu Adam, guarda me Ho paura, ho tanta paura Non pensiamo di saperne più dei medici Tu hai capito tutto? Non proprio, ma pensa alla parte positiva Sì Tu mi fai bene, Juliet Non avrei potuto vivere tutto questo con un'altra Grazie